Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. A te la linea. Grazie, un saluto a tutti. Oggi l'argomento occupa quasi l'intera oretta di trasmissione di Cultura e Arte ed è Milano Città Stato. Milano Città Stato, tre parole, no? Come diceva una famosa canzone di più di 20 anni fa, però parole pregnanti, parole come pietre. Milano Città Stato. Questo argomento è secondariamente, ma sicuramente molto affascinante e suggestivo, l'idea di riuscire ad allargare ad est la città di Milano per una sorta di seconda Milano, ma adesso appunto ci verrà spiegato da chi sta lavorando in questo senso, con una serie di proposte, libri, c'è una rivista telematica, ci sono altre pubblicazioni, conferenze, eccetera, ed è già, spero, presente radiofonicamente, perché senza di lui non possiamo sapere tutto su questo argomento, direi scottante. Mi si permetta la battuta un po' da nazionalpopolare. Andrea Zoppolato. È con noi Andrea? Sì, sono con voi. Un saluto a tutti, un saluto direttore. Benissimo. Ecco, sicuramente le pagine del libro, che sta apparendo anche in streaming e poi in podcast, lo vedranno tutti, Milano Città Stato, poi daremo anche le coordinate per acquistarlo. Si tratta di una casa editrice, Boston Publishing. Comunque penso che il libro poi sia abbordabile in qualsiasi libreria. Il grande sogno dei milanesi, il sottotitolo Milano Città Stato, è uscito per una serie di combinazioni tutt'altro che infauste, perché il Covid ci ha abituato a ragionare, a riflettere di più con noi stessi per il bene di tutti. Proprio nel gennaio del 20 è uscito il libro, quando stava scoppiando questa epidemia, o questa pandemia, scusate, non sono un medico, pandemia del Covid, su gran parte della Lombardia, in parte anche su Milano, anche se tutta la Lombardia occidentale. Qui parlo anche un po' da direttore del Centro di Culture Lombarde, che quindi si è interessato con tutti i libri che abbiamo fatto sulle tradizioni, sulla geografia, la storia, la cultura della Lombardia. Ecco, allora, Zoppolato, da anni lei è impegnato in questa battaglia. Io ho avuto modo di leggere il libro Milano Città Stato, poi arriveremo al secondo argomento, che è la seconda Milano e l'allargamento della città, però sicuramente il sottotitolo è perfetto: il grande sogno dei milanesi. È vero, io sono milanese, attualmente abito a Monza, così per motivi logistici, perché ho insegnato anche in un liceo monzese, però sono nato e cresciuto all'ombra non della Madonnina ma di San Siro, tanto per intenderci, a Milano Ovest. Ora, Milano Città Stato, è vero, sì, è il grande sogno che noi abbiamo sempre avuto, ma direi che vada al di là, poi le lascio la parola, al di là di aspetti che pur sono presenti nel libro, molto importanti, amministrativi, relativi all'autonomia, quindi in parte ideologici nel senso migliore, si badi bene, e comunque in relazione alle vicende che tutti conosciamo, centralismo, mondialismo e problematiche affini. Ecco, un sogno meraviglioso, perché nascere milanesi, intendiamoci, da qualsiasi parte uno arrivi, di qualsiasi origine siano i propri genitori, sia chiaro, ma nascere milanesi è insomma una forma di orgoglio, di marchio d'orgoglio, che è difficile poi togliersi durante la vita. A lei la parola, allora. Dove, come, quando nasce l'idea meravigliosa che lei ha partorito e ha sviluppato nel tempo di Milano Città Stato? A lei la parola, Zoppolato. Grazie. Allora, intanto la premessa, mi ricollego al discorso del sogno dei milanesi. Il sogno dei milanesi in realtà è dimostrato proprio da un sondaggio, tra l'altro non di una parte tra virgolette amica, perché era un sondaggio fatto ai tempi dall'entourage del sindaco Sala, che non sempre, soprattutto
con la giunta di sinistra non sempre ha mostrato, diciamo, apertura al discorso dell'autonomia della città, ha fatto un sondaggio sui milanesi, e 2 su 3 milanesi, che tra l'altro avevo fatto inserire io tramite un contatto che avevo, per cui la domanda era proprio: siete favorevoli a che Milano abbia un'autonomia simile a una provincia autonoma o a una regione? E oltre 2 milanesi su 3 hanno risposto che sono d'accordo. Quindi questo è appunto la dimostrazione pratica di questo. In più poi noi ci riallacciamo a un grandissimo milanese, più amato probabilmente oltre frontiera in Svizzera, basta vedere le vie che gli hanno dedicato, che da noi, che era Carlo Cattaneo, che come sappiamo era quello che osteggiava l'idea che lo Stato italiano prendesse riferimento da quello francese di struttura centralista e omogeneizzante, e invece si appellava alla diversità del paese italiano, e quindi a quel punto riteneva più sensato fare riferimento alla Svizzera e a paesi federalisti per l'ordinamento. Purtroppo questo è stato disatteso, e da allora, a nostro avviso, sono nati una serie di problemi che hanno portato nello specifico ad avere la caratteristica degli stati ipercentralisti, cioè il fatto di vivere un rapporto di dipendenza nei confronti dell'autorità statale invece che di responsabilizzazione e di tutela degli interessi e delle diversità dei singoli territori. Quindi questa è un po' la premessa sul sogno. E quindi come storia è molto semplice, nel senso la faccio in modo sintetico. Allora, tutto è nato dal fatto che il promotore di questa iniziativa è Vivaio, che è un'associazione no profit formata da diversi personaggi del mondo, diciamo, della società, da imprenditori e professionisti, che noi ci siamo definiti problem scouting, cioè ci piace cercare dei problemi e provare a immaginare come risolverli. Nel lontano ormai 2015, l'anno di Expo, abbiamo deciso di fare queste tavole rotonde per cercare di individuare quello che era il problema che frenava Milano da diventare quella città di riferimento anche a livello internazionale che è stata in passato, nei secoli gloriosi della città, e che secondo me è nel DNA di Milano, ma che purtroppo oggi non riesce ad esprimersi. Tra l'altro in questi tavoli hanno partecipato anche esponenti politici locali di tutte le forze politiche, e a quel punto siamo usciti da questi 3 giorni in cui quello che è emerso è che se Milano vuole avere un importante livello internazionale non può che avere un assetto amministrativo simile a quello delle città più internazionali d'Europa. E abbiamo fatto proprio una lista di quelle città, quindi Berlino, Londra, Barcellona, le città cantone molto forti rispetto alla loro dimensione della Svizzera, così come più lontane San Pietroburgo, Budapest, Bruxelles. E il punto in comune di tutte queste città è che hanno un'autonomia e dei poteri che sono differenziati rispetto a quelli di una normale città e sono parametrabili a quelli di una regione. Ovviamente in ogni paese è diverso, cioè, ad esempio Berlino è una Stadtstaat, cioè una città-stato, perché è divisa in stati la Germania. Come ho detto, in Svizzera sono città-cantone. In altre città, come in Spagna, ad esempio Madrid, è comunità autonoma, cioè una comunità autonoma, quindi una regione. E da noi diciamo che l'unico esempio che un po' si avvicina in bene a questo modello è dato dalle province autonome di Trento e Bolzano, che sono l'unico caso di territori circoscritti geograficamente che hanno dei poteri simili alle migliori città d'Europa, e infatti non è un caso che siano anche dei territori fortemente sviluppati rispetto al resto del paese. Quindi questa è stata l'idea. Dopodiché, come è diventata testata, all'inizio abbiamo detto cosa facciamo? Facciamo un sito tecnico-amministrativo, solo che poi alla fine rischiano, come tutte le cose molto tecniche, di rivolgersi sostanzialmente a noi stessi, no? Quando si dice ce la cantiamo e ce la suoniamo, quindi un sito letto da pochissimi. A quel punto abbiamo fatto una cosa un po' filosofica, abbiamo detto probabilmente perché questo accada, che è anche previsto dalla normativa italiana, perché la normativa italiana prevede che tutti i territori che abbiano almeno 1 milione di persone possono essere
avere lo status di regione, se però succedono alcune cose, tra cui la volontà popolare, oltre che la volontà delle giunte che l'amministrano. Quindi per avere questa volontà popolare abbiamo detto cos'è che blocca questo tipo di cambiamenti, questa presa di coscienza di voler più autonomia. Sostanzialmente quello che lo blocca è un atteggiamento purtroppo molto diffuso secondo noi in Italia, che è quello che tendenzialmente si cerca di difendere lo status quo in modo molto gattobardesco, no? È una tradizione molto antica che secondo me è peggiorata soprattutto nelle parti del nord Italia, perché non erano così. Probabilmente in questo ci siamo un po' borbonizzati, cioè si teme il futuro, si teme il cambiamento, se si vede tutti i giornali alla fine, tutti i media principali tendono a vedere e a opporsi a ogni ipotesi di cambiamento reale, per il fatto perché è proprio un cambiamento, cioè si teme il cambiamento. E quindi abbiamo detto facciamo un sito in realtà molto generalista che ha come linea proprio il fatto di mettere in discussione lo status quo. Quindi se si legge, ad esempio, se si va sulla testata milanocittàstato.it e si vuole cogliere quella che è la linea non è quella del promuovere Milano Città Stato, ma è quella del promuovere in ogni articolo che si fa un senso di apertura al cambiamento, proprio perché noi mettiamo in discussione lo status quo, perché riteniamo che una volta che finalmente si torna a essere un po' più positivi e ottimisti nei confronti del cambiamento del futuro, che è anche questo nel DNA di milanesi, a quel punto secondo noi può diventare realizzabile il fatto di avere una riforma che possa portare Milano ad essere una città cantone come in Svizzera, una città regione, una città stato come nei paesi di lingua tedesca, e questo secondo noi sarebbe un bene non solo per Milano, ma anche un bene per tutto il paese, perché Milano a quel punto sarebbe come, diciamo, la metafora che usiamo spesso è come quella degli aeroporti. Cioè in un paese ci sono degli aeroporti domestici che curano ad esempio molto il territorio locale, però serve avere almeno un aeroporto internazionale che ha delle caratteristiche totalmente diverse, ma che consente di attrarre turisti e persone da fuori del paese. Secondo noi in Italia manca questa apertura anche amministrativa, manca un luogo che abbia proprio la funzione di attrarre investitori, di attrarre operatori, di attrarre tutto il meglio che può esserci a livello internazionale per il nostro paese. E a quel punto Milano può fare quello che ha fatto sempre nei secoli, il fatto di essere il luogo che offre per chi ci sta e per chi ci arriva il meglio di tutte le culture d'Italia. Perché se ci pensiamo, Milano è l'unica città d'Italia dove si trovano le migliori cucine locali ed è l'unica città d'Italia dove se tu arrivi dalla Puglia o dal Trentino, tu non solo rimani per tutta la vita pugliese trentino, ma attraverso quello che succede a Milano, questa magia che succede a Milano, tu tendi a tirare fuori il meglio dell'essere trentino, il meglio dell'essere pugliese e a integrarti proprio nella tua diversità per fare ancora migliore la comunità della città. Certo, seguendo il canovaccio del libro che ho sotto gli occhi, si parte dalla crisi degli stati nazionali. La crisi degli stati nazionali è, diciamo, un argomento già degli anni 80-90 che è stato risolto sia politicamente che metapoliticamente o attraverso vicende le più larghe anche a livello globale in maniera piuttosto complessa. C'è una linea di pensiero che continua a criticare aspramente lo Stato-nazione e ha le sue giustificate posizioni, una linea invece che attraverso magari un sovranismo che è convincente sul piano reale, realistico del rapporto col mondo, ma a rischio nazionalismo, tende invece a superare una visione di eccessiva autonomia. Proprio lo dico pacatamente perché questa radio è stata al centro di un dibattito che ha riguardato questa questione inerente al federalismo, che è una parola usata proprio da Carlo Cattaneo, che lei ha perfettamente citato. Allora, questa crisi, secondo lei, la domanda è precisa, c'è ancora questa crisi o è un problema novecentesco
che è stato risolto in altra maniera o che attraverso, qui certamente dobbiamo ampliare l'orizzonte, le vicende degli anni 10, la crisi economica, il populismo, eccetera, ha preso un'altra piega, e quella è la sua posizione culturale su questa questione in questo momento. Allora, domanda molto intrigante, perché effettivamente è il centro, secondo me, del pensiero questo e del tema di oggi. Io credo che quello che ho scritto alla fine l'ho scritto nel 2019, pubblicato nel 2020, oggi sarei molto ancora più forte in quello che ho scritto, nel senso che io credo, giustamente lei ha detto il tema dello Stato-nazione, no? Cioè dobbiamo vederlo come Stato-nazione. Io credo che oggi ci sia, da un lato, un ritorno dell'esigenza del concetto di nazione, intesa come qualcosa che si è cercato di eliminare attraverso la globalizzazione, far finta che siamo tutti uguali, far finta che poi è un concetto, io ho una matrice economica, il far finta è nell'interesse di quelli che preferiscono che tutti gli esseri umani siano uguali, perché è più facile vendergli sostanzialmente lo stesso prodotto, in modo molto sintetico. È più facile interagire con persone tutte robotizzate con lo stesso programma che persone che invece sono molto diverse. In questa diversità la nazione è stata molto calpestata, no? In più anche le singole nazioni, cioè l'Italia è fatta anche di diverse nazioni intese come identità culturali fortemente differenti. Dall'altra parte del trattino c'è lo Stato, e quello non solo è ancora in crisi, ma è molto più in crisi. Cioè, se noi guardiamo proprio in modo con il freddo sguardo dell'economista, cioè gli stati non sono mai stati così a rischio di bancarotta, di crollo, di distruzione. Cioè, ricordiamoci che anche l'euro, c'è stata tutta la giustificazione ufficiale ai tempi, io me lo ricordo qualche anno in più probabilmente di molti degli ascoltatori, ma alla fine degli anni 90 si diceva qua o si crea l'Europa e si entra nell'euro, o se no è bancarotta dello Stato, che non riusciamo più a pagare gli interessi sul debito pubblico, eccetera, eccetera. Quindi c'è stata giustificata come siamo indebitati e siamo al limite del fallimento, l'Europa ci può salvare, che è lo stesso concetto oggi che in realtà sta divampando all'interno di tutte le economie statali, nel senso che l'America oggi ha un debito pubblico che è a livelli colossali rispetto a solo 5 anni fa. L'Europa, tanti economisti eccelsi dicono che non può più stare in piedi, ma proprio per il discorso economico-finanziario. Cioè, ci sono paesi come la Francia, io vivo anche in parte in Francia, la Francia è messa molto peggio di noi, Francia e Germania, perché hanno una grande differenza rispetto a noi, che è mentre in Italia l'Italia riusciamo a prosperare, a fare le nostre cose nonostante lo Stato, perché a parte qualche eccezione, in Italia non solo in pochi vivono di Stato, ma in tantissimi vivono nonostante uno Stato che ti mette gli ostacoli in ogni modo. In Francia e in Germania il tema è l'opposto. In Francia e in Germania vivono di Stato. Cioè c'è una pubblica amministrazione che ha creato un sistema di garanzie, assicurazioni, sostegni, sussidi, anche di tipo culturale e psicologico. Fai un bambino e ti aiutiamo in tutte le cose, c'è lo Stato che ti aiuta. E tutte queste robe in uno Stato che sta cadendo a pezzi proprio perché non regge più questo sistema dal punto di vista economico-finanziario. È ovvio che se accadesse un crack di sistema, e parliamoci chiaro, se è accaduto ai tedeschi con Weimar e in tanti altri luoghi, chi l'ha detto che non può accadere da noi in quest'epoca? Se accadesse questa cosa, noi italiani, se non ci fosse domani mattina non ci fosse più lo Stato, a parte il momento di panico che potrebbe cogliere alcuni, io sono sicuro che l'Italia tornerebbe a essere uno dei paesi più sviluppati e floridi, esattamente come è stata ai tempi del Rinascimento. Non avevamo una forza politica, ma avevamo una grandissima forza culturale, filosofica, mentale, economica, data proprio dalla somma delle diversità che erano libere di esprimersi. Invece paesi più strutturati e più dipendenti da uno Stato super ramificato come Germania e Francia, quei paesi secondo me non vorrei mai essere lì. Cioè, nel senso, sono quelli che potrebbero avere grossi problemi, anche perché questo Stato ha per certi aspetti calpestato il concetto buono di nazione. Interessantissime parole.
su cui si innesta la questione della città-regione. Io mi ero laureato tanti anni fa, perché sono un po' più anziano di lei, con il professor Corna Pellegrini all'Università Statale, su un argomento che insomma sicuramente le interessa, la città-regione di Milano. Ai tempi, perché stiamo parlando degli anni '80, quando lei forse era un ragazzo, ma non voglio far pesare questo fatto, cioè si sente la sua esperienza comunque notevole in questo campo. Ecco, ai tempi si ragionava sul fatto di una megalopoli di 8 milioni, già allora di 8 milioni di abitanti, fra Milano, Como, Varese, Bergamo, dintorni, vicini Ori, perfino Lugano ci metteva dentro, che doveva diventare comunque non autonoma in senso politico, perché Corna Pellegrini e gli altri lavoravano comunque a livello scientifico, gnoseologico, ma che comunque dovesse configurarsi come un'entità geograficamente rilevante da studiare senza nessun paragone col resto dell'Italia, col resto diciamo, del nord e dell'Italia. Questo fatto però ci induce a ragionare sulla questione: ma quanto deve essere grande realmente questa città-stato? Perché se la città-stato si limita a Milano e proprio immediati dintorni, tipo Cintura, Bresso, Cinisello, Cologno, Sesto, è un conto. Se la città-stato comincia a proporsi come una sorta di regione grande quasi quanto la Lombardia, allora forse i termini della questione, partendo dall'economia, sono un po' diversi. O sbaglio, Pozzolato? Zoppolato, No, scusi, è un lapsus freudiano tra Pozzo e Zoppo, mi perdoni veramente. No, Prego. No, sono assolutamente d'accordo con lei, cioè nel senso che quello che lei ha citato, allora, un'altra aberrazione amministrativa che si è fatta in Italia, sempre copiando le brutte cose che succedono in Francia, sono le città metropolitane. Cioè, ad esempio, la città metropolitana è un altro, il rivernissage del concetto di provincia, che già abbiamo visto che non è né carne né pesce. Però non aveva senso ovviamente isolare Milano solo col comune, quindi si è detto inventiamo la città metropolitana per Milano e altre aree. In realtà quello che lei ha detto come città-regione, anche se si visita su Wikipedia e si vede area metropolitana di Milano, che non è città metropolitana di Milano, area metropolitana di Milano, si va a un territorio di circa 8 milioni di persone, uno dei più importanti a livello europeo. E qual è la differenza tra città metropolitana e area metropolitana? È che la città metropolitana è semplicemente un principio politico di confini decisi amministrativamente, che nel corso dei secoli non hanno tra l'altro neanche rispondenza. Invece l'area metropolitana è molto più sensata, perché dice sostanzialmente mette insieme quei territori e quelle popolazioni che hanno una stretta connessione tra di loro e quindi esigenze molto simili. Lei ha citato Lugano, ma basta prendere l'autostrada tra Milano e Chiasso per vedere quanti sono i luganesi e i ticinesi che vengono a Milano e quanti tornano a Milano la sera. Cioè Lugano è una città satellite in certi aspetti per Milano, molto di più di molti territori della Lombardia. E quindi il discorso è: qual è la differenza? Perché si dice ha senso fare questa città-regione di 8 milioni di abitanti che deve essere per forza autonoma dal resto della Lombardia e dal resto delle regioni d'Italia? Perché questi 8 milioni di abitanti hanno delle esigenze molto simili. Nello specifico, per uno che vive e lavora a Milano o nell'area milanese, i trasporti urbani hanno un significato molto differente rispetto a chi vive nella Val d'Intelvi o vive nella Valtellina, nel senso che lì i trasporti non sono metropolitana, non devono essere autobus che passano ogni 3 minuti, ma sono cose differenti, così come l'importanza delle iniziative culturali della Grande Milano sono differenti da quelle del bresciano, nel senso che Milano deve fare cose che competono con Berlino. Cioè a Milano arrivano turisti internazionali interessati anche ai grandi eventi e non credo che sia una priorità avere i grandi eventi per chi vive in altre aree della Lombardia e così via. Cioè ci sono proprio interessi completamente differenti, priorità differenti, e questo nello specifico cosa comporta? Che alla fine la regione Lombardia o è sbilanciata su Milano, che tutela queste cose, oppure, come io da quando seguo la politica accade il contrario,
La regione Lombardia viene vista dai milanesi come qualcosa che tutela tutto ciò che non è Milano, perché è ovvio, perché numericamente, come numero di territori, la regione Lombardia è espressione di quelle cose lì, e quindi a quel punto, giustamente per quello che fa, magari interviene ad aprire le funicolari, a curare che ci siano i trasporti in luoghi dove effettivamente, se non hai il trasporto, non vivi più. Ma dall'altro tende ad avere un rapporto di opposizione o comunque fortemente dialettico, se non repressivo, come succede a volte dello Stato nei confronti di Milano, proprio perché tutela interessi che sono totalmente inconciliabili con quelli dei milanesi. Per cui, ad esempio, l'aria pulita per un milanese è molto più importante di chi vive in montagna. E quindi questo è il discorso che conosce, se l'Italia fosse popolata da svizzeri, mentalmente svizzeri, sarebbe un'ovvietà, tanto che a parlare con gli svizzeri ti dicono qual è il problema della Svizzera, che non abbiamo abbastanza autonomia. In Italia non abbiamo neanche il primo briciolo di autonomia, visto che Milano oggi ha esattamente gli stessi poteri quali qualunque altro degli 8.000 comuni italiani, nonostante che dall'area di Milano, dall'area politica di Milano, si produca quasi l'11% della ricchezza e delle tasse nazionali. Certo, dobbiamo fare una pausa di 1 minuto e mezzo circa, dopo ci risentiamo, a dopo. Per interagire con Radio Libertà, inviaci un messaggio di testo, audio, video al nuovo numero dedicato a te. 340 6709 659 340 6709 659. Rimani connesso con Radio Libertà, la tua radio. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. A voi la linea. Grazie ancora regista. Qui stiamo entrando un po' in un magma vulcanico che riguarda l'assetto anche amministrativo, perché se esiste un conflitto, oserei dire a questo punto, di interessi fra il progetto Milano Città Stato e il regionalismo di cui fa parte anche la Regione Lombardia, è evidente che c'è da superare questa impasse. Siccome vorrei parlare però adesso dell'altra proposta interessante che ha fatto recentemente sulla seconda Milano, rinvierei naturalmente, chiedendo a lei sempre altro tempo in futuro, presto, ma non so dirle quando, di ritornare su questa questione, perché poi noi ci siamo sempre interessati, sia con questa radio sia con le altre iniziative culturali di ispirazione federalista, di tutte queste questioni, proprio direi socio-territoriali. Da qualche giorno è morto Franco Ferrarotti, che è stato il capo e il padre, oserei dire, spirituale della sociologia, e lui sapeva perfettamente che la vera sociologia si misura sul territorio, non è qualcosa di astratto alla Durkheim che ragionava sul suicidio. Ecco, allora abbiamo preso atto di questa questione enorme, diciamo dell'anima bifida del mondo lombardo. Sono d'accordo e concordo. Poi casomai alla fine della trasmissione ritorniamo su un'altra questione, però adesso vorrei affrontare, perché il tempo passa tiranno, la proposta di un allargamento, ovviamente immagino funzionale a Milano Città Stato, ma comunque di una particolare forza specifica ad est, quindi verso oltre l'idroscalo, verso Paullo, mi sembra, e altre cittadine del genere, con l'idea che è strabiliante, detta così, è strabiliante non perché è assurda, ma proprio perché ha un fascino incredibile, di riuscire a creare una seconda Milano. A lei la parola ancora, Zoppolato. Sì.
Pozzolato, che come mi hanno zoppolato. tastato Ma che tutto- meraviglia sto tutto fa- cognome. È di Andrea origine Zoppolato. pugliese? Mi scusi, No, non vorrei Zoppolato, essere Zoppolato per invadente. classica al È di Veneto. origine pugliese No, il cognome? no, Ato è un classico finale veneto, diciamo che Ah, Veneto, vengo da Veneto, Triveneto. caspita. Quindi siamo nell'universo lombardo-veneto. No, non sto dicendo in Sì. senso, come dire, esclusivista, ma in questo caso No, lei viene da est come origini e rimaniamo sì. al nord. Va bene, allora, voglio capire perché io quando ho letto la notizia di questa proposta, veramente ho fatto un balzo sulla poltrona, ho detto, ma è di un fascino incredibile questa cosa, perché ricorda certi grandi progetti un po' utopistici, ma di enorme spessore intellettuale dell'Ottocento. Ecco, va bene, a lei la parola. Chiedo Sì, la scusa. ringrazio. Tra l'altro l'articolo su Milano Est è uno degli articoli che è andato di più negli ultimi mesi, quindi non ha interessato Certo. solo lei, quindi vuol dire che abbiamo toccato comunque un nervo scoperto. Allora, il tema è abbastanza semplice, cioè noi come detto partiamo sempre anche nell'ideazione degli articoli su problemi, no? Facciamo scout su problemi e in particolare riguardanti Milano. I problemi strutturali di Milano, se vediamo cosa sono nella vita di Milano, è che porca miseria è una città che ci sembra sempre più stretta, cioè nel senso che comunque è stata costruita, l'impianto di Milano è addirittura premiedievale, quindi di tutta un'altra epoca. E oggi tutti i problemi che nascono anche nei rapporti con l'amministrazione sono spesso viziati da questo tema, cioè nel senso che non ci sono spazi per le automobili, adesso non ci sono più spazi per costruire, quindi quelli che costruiscono, c'è stata adesso la questione di Salva Milano che abbiamo visto problemi anche per i costruttori, ma semplicemente perché non c'è più spazio. Una città che però ha una rilevanza, un'importanza che è un peccato, no? È come una persona che si accorge che non gli stanno più il pigiamino che metteva ai tempi dell'asilo. Si cresce, ogni città che cresce ha bisogno anche di un aspetto geografico. Quindi il tema di Milano Est è questa, cioè in una Milano che ha tutti i problemi determinati proprio dall'assenza di spazio, la difficoltà di muoversi e a quel punto di fare un sacco di cose, abbiamo detto perché non immaginare a questo punto di fare quello che se ci pensiamo è stato fatto e viene fatto anche a livello internazionale. Pensiamo alle nazioni, non so, il Brasile, che ha costruito una capitale completamente da zero, perché hanno detto qua non è che la possiamo fare a Rio de Janeiro, eccetera, eccetera, non c'è spazio, eccetera, creiamo una città capitale. E non è l'unico caso, c'è anche San Pietroburgo, è nata come esigenza di avere un luogo che fosse più vicino all'Europa e con la visione di Pietro si è creata la città che in quel momento potesse essere anche all'altezza dei tempi. Visto che non ha tanto senso cancellare Milano e ricostruirla da zero, che sicuramente la faremmo molto diversa nella società di oggi, la soluzione è a due passi, cioè nel senso mentre Milano è tutta compressa, per fortuna se guardiamo a est di Milano c'è un territorio molto vasto. Il tema vero è, così come è vero che oggi i milanesi sono quasi costretti ad andare via fuori Milano perché